Eh, attacca E' fino a qui, è fino a qui Very boss, very boss Va bene, amico mio, dai Ah, la ziccata I bet Dai, scarsone Ah, gliel'ho missato Sperava di perdere gli alieni Ah, attenzione Attenzione E là, e va là Sperava di perdere gli alieni No Sperava di perdere gli alieni Nилась Sperava di perdere gli alieni Sì, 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 sì.